California streets empty, closely followed by a similar order in New York. Londoners have woken up to a very different city, with up to 40 tube stations closed and bus and train services cut. Attention all Chinese citizens. You are ordered to stay in your homes until further notice. Moscow, another capital where time has stopped. Stay home or face punishment, as the French government has ramped up their lockdown restrictions across the country. All across Iran, the death toll is reaching unprecedented levels, like we've never seen. The Italian government tonight put the entire country on lockdown. أعلنت وزارة الصحة العامة اليوم ارتفاع أعداد الحالات الجديدة بدولة قطر إلى 1238 حالة مؤكدة. Questo è il nostro mondo, un mondo che non avremmo mai immaginato. Non abbiamo mai affrontato un avversario così terribile, così implacabile. Un avversario che può paralizzare il nostro mondo. Non abbiamo mai sofferto così. Eravamo sotto, ma non siamo stati battuti. So che è difficile vederlo adesso, ma c'è una luce alla fine del tunnel. Il mondo è così pieno di bellezza. Così pieno d'amore. Siamo isolati, ma stiamo finalmente apprezzando le piccole cose. Una carezza. Sentire l'erba verde sotto i nostri piedi. Stare uno accanto all'altro. Un incontro tra amici. Conoscere persone nuove. Il dolce suono delle voci. L'urlo della folla. L'esultanza della tifoseria. I normali ritmi di vita. Il battito dei tamburi. Ora dobbiamo resistere in silenzio, ma non sarà per molto. Il silenzio verrà rotto. Ce la faremo. Io ce l'ho fatta e riprenderò a lottare. Sono con voi. Sono stato e sarò sempre il vostro difensore.
are slowly lifting thanks to the public cooperation and unity to fight this virus. The curve is beginning to flatten. We're seeing a decrease in new cases. شكرا لجميع الأطباء والممرضين والمسعفين وكل الذين يساعدوننا في مواجهة هذه الجائحة. More infected patients are recovering every day. Life is slowly beginning to return to normal all around the world. Thank you to all of the healthcare workers tirelessly fighting for our safety.